Carlo Moscelli, sono nato a Fano il 3 marzo del 1940, subito dopo la mia nascita è scoppiata la guerra, non per colpa mia. Si è spento all'età di 78 anni Carlo Moscelli, giornalista storico, scrittore e appassionato della città di Fano. Dopo una lunga malattia che ha combattuto per anni, la notte scorsa ha raggiunto la sua amata moglie, Anna. Carlo non ha bisogno di essere raccontato, in tanti infatti hanno almeno un aneddoto, un ricordo, un episodio legato alla sua persona. Un uomo che per decenni ha raccontato la storia della città, sia alla radio che a Telefano, di cui è stato uno dei fondatori, ma anche a Il Carlino, per il quale lavorava da corrispondente e poi su Faninforma, con la rubrica satirica Il Nuovo Pepe. Nella storia, sicuramente, resteranno le tante battaglie che Carlo ha portato avanti, come quella dell'intitolazione di vie o di piazze a personaggi fanisi che hanno dato lustro alla città. Sono felicemente coniugato, tre figli e tre nipoti. Professione? Professione giornalista in pensione. Tanti messaggi pubblicati sui social, già dalle prime ore del mattino, di persone, colleghi, amici e conoscenti che hanno voluto lasciare un pensiero su Carlo e dimostrare vicinanza alla famiglia, in particolare ai suoi tre figli. Ad esprimere cordoglio, anche il sindaco Massimo Seri, se ne va la figura forse più nota e rappresentativa dell'anima di Fano, di cui era profondamente innamorato, ha detto Seri, e di cui ha sempre scritto e parlato con passione per tutta la vita fino agli ultimi giorni. La città tutta ti è grata e ti piange commossa, ha proseguito. L'amministrazione comunale ti ricorda per lunghissimi anni sui banchi del Consiglio fino a notte tarda per poter riferire ai cittadini delle attività politico-istituzionali. Le tue battaglie, ha concluso il sindaco, ci siano di insegnamento e di stimolo a fare meglio. L'ultimo saluto a Carlo Moscelli verrà dato sabato mattina, alle ore 10, nella chiesa Sampio X, nel quartiere Poderino di Fano. Un caro saluto a tutti i telespettatori di Fano TV, che so che aumentano sempre, sono sempre di più.